La vita è quella cosa che ci passa accanto mentre siamo indaffarati a fare tutt'altro John Lennon C'è cazzo, io ho avuto uno scossone nel 76-77 con l'avvento del punk La famiglia è una camera a gas devi fare il ragioniere, devi fare il geometra io avevo dei sogni da fare con i miei amici al ritorno della naia non si sono avverati perché nessuno era più interessato a quello che un anno prima aveva giurato di fare C'era solamente anarchia l'amore era un concetto da borghesi ci si amava facendosi male il Moloch diventa un Moloch niente è contro il sistema il sistema fa in modo che ogni cosa anche contro se stesso renda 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 RENDA